Ciao ragazzi, adesso faccio un nuovo video. Allora, sono qui per le strade di Shibuya, guardate, e niente, sto andando in discoteca. C'è una discoteca decente qui vicino, si chiama Camelot, per più o meno per 1000 yen si può entrare con un paio di drink. E niente, sono andato anche l'altro ieri in un'altra discoteca che però si chiama Atom. E boh, speriamo che sta discoteca sia carina, dai. Boh, ci starò un paio di ore. Fino alle 11 l'entrata è a 1000 yen, meno di 10 euro praticamente, 8 euro circa. E niente, adesso sono le 10:30, quindi dovrei entrare senza problemi. Dopo vi faccio vedere un altro video, faccio un altro video e vi spiego meglio quando torno com'è la discoteca. Buona serata!